Cantico 268, rivelasti i tuoi tesori. Lode, Signore, ti rendiamo lode, che partecipi ai fatti del tuo amore. A noi piccoli fanciulli rivelasti i tuoi tesori, di sapienza e conoscenza, o Creatore. Rivelasti i tuoi tesori agli umili del cuore, Signore dei Signori, ti rendiamo lode, onore e gloria ognore. Hai nascosto i tuoi tesori ai sapienti, o Salvatore, ma tu a noi li rivelasti nel tuo amore. E a chiunque s'avvicina con suo cuore arredento, per ricevere salvezza, pace e amore. Rivelasti i tuoi tesori ai umili del cuore, o Signore dei Signori, ti rendiamo lode, onore e gloria ognore. Ora al mondo proclamiamo Gesù Cristo Salvatore, per sapienza e per potenza del Signore. Noi dal mondo reputati come storpi siamo gnome, ma sapienti siamo in Cristo Redentor. Rivelasti i tuoi tesori ai umili del cuore, o Signore dei Signori, ti rendiamo lode, onore, gloria ognore. Presto egli su nel cielo porterà i suoi fedeli, noi vivremo eternamente col Signore e faremo grande festa con gli angeli nel cielo, loderemo insieme il nostro Creatore. Rivelasti i suoi tesori ai umili del cuore, o Signore dei Signori, lode, onore e gloria ognore.
che partecipi ai fatti del tuo amore. Ai piccoli fanciulli rivelasi i tuoi tesori di sapienza e conoscenza, oh Creator. Rivelasi i tuoi tesori ai umili del cuore, oh Signore, Signore, Signori, diamo lode, onore e gloria a ognuno. Prendiamo il cantico 319. Il cantico 319. Prendiamo il cantico 319. Che Dio vi benedica mentre stiamo prendendo il numero giusto. Come neve in bianco. Con suo sangue divino redentore, su cantiamo come neve in bianco, suo sangue divino redentore, ci lavò con suo sangue divino redentore, su cantiamo come neve in bianco, con suo sangue divino redentore. Noi sappiamo che per fede ci con suo sangue divino sulla croce il nostro debito pagò, col suo sangue divino redentore. Ci lavò, ci lavò con suo sangue divino redentore, su cantiamo come neve bianco, con suo sangue divino redentore. Dalla morte l'alma nostra riscattò, col suo sangue divino redentore. O fratelli, vita eterna ci donò, col suo sangue divino redentore. Ci lavò col suo sangue divino redentore, su cantiamo e ci bianco
suo sangue divino Redentore. Prendiamo la Bibbia nel libro di Apocalisse capitolo 11. Leggeremo dal versetto 3. Leggeremo dal versetto 3. Leggeremo fino al versetto 19. No, leggeremo fino al versetto 14, scusatemi. Io concederò ai miei 2 testimoni di profetizzare, ed essi profetizzeranno vestiti di sacco per 1260 giorni. Questi sono i 2 olivi e i 2 candelabri che stanno davanti al Signore della terra. Se qualcuno vorrà far loro del male, un fuoco uscirà dalla loro bocca e divorerà i loro nemici. E se qualcuno vorrà offenderli, bisogna che sia ucciso in questa maniera. Ed essi hanno il potere di chiudere il cielo affinché non cada pioggia durante i giorni della loro profezia. Hanno pure il potere di mutare l'acqua in sangue e di percuotere la terra in qualsiasi flagello quante volte vorranno. E quando avranno terminato la loro testimonianza, la bestia che sale dall'abisso, conoscete la bestia, che sale dall'abisso farà guerra contro di loro, li vincerà e li ucciderà. I loro cadaveri giaceranno sulla piazza della grande città, che simbolicamente si chiama Sodoma e Egitto, dove anche il loro Signore è stato crocifisso. Gli uomini dei vari popoli, tribù e lingue e nazioni vedranno i loro cadaveri per 3 giorni e mezzo e non lasceranno che siano posti in sepolcri. Gli abitanti della terra si rallegreranno di loro e faranno festa. Si manderanno regali gli uni agli altri, perché questi 2 profeti erano il tormento degli abitanti della terra. Ma dopo 3 giorni e mezzo, uno spirito di vita procedendo da Dio entrò in loro. Essi si alzeranno in piedi e grande spavento cadde su quelli che le videro. Ed essi udirono una voce potente che dal cielo diceva loro: salite qua su. Essi salirono al cielo in una nube e i loro nemici le videro. In quell'ora ci fu un gran terremoto e la 10ª parte della città crollò e 7.000 persone furono uccise nel terremoto e i superstiti furono spaventati e diedero gloria a Dio. Il secondo guaio è passato, ma ecco il terzo guaio verrà presto. Che Dio vi benedica. Padre Celeste, ti rendiamo gloria, onore per tutto quello che fai per noi. Siamo radunati qui questa mattina per ascoltare la tua parola. L'atmosfera è nelle tue mani, Padre. Ti siamo sempre confidati in te, Padre, e sappiamo che tu non manchi mai i tuoi appuntamenti con i tuoi figli che siamo. Possa tu prendere queste scritture e renderle viventi nei nostri cuori, affinché possiamo gioire e saltare nella tua presenza, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che Dio benedica ognuno di noi, mentre siamo qui per ascoltare la sua parola. Voglio iniziare con una citazione qui nell'opuscolo Dio mantiene la sua parola. Nell'opuscolo Dio mantiene la sua parola, lo prendo qui. L'opuscolo Dio mantiene la sua parola nel paragrafo 87. Come l'abbiamo detto domenica scorsa, dobbiamo aggiornare il sistema, perché come l'avevo detto, quando voi comprate un telefonino o comprate un computer, o intanto vi dicono di aggiornare il sistema, e quello che ha mancato alla Chiesa del Signore oggi è che i fratelli non hanno voluto aggiornare la cosa, sono rimasti, come l'avevo detto anche domenica, sono rimasti nel catechismo della Chiesa Cattolica,
il catechismo diventa un catechismo, l'altro l'ha raccontato, è diventato un sistema, è diventato la stessa cosa, ma la parola di Dio va avanti. Dio non si è mai fermato. Se vi ricordate, quando Israele era uscito dall'Egitto, a un certo momento Dio le aveva detto a loro di fare l'accampamento su una montagna e si sono messi là su quella montagna e sono rimasti troppo a lungo su questa montagna. Allora Dio un giorno ha detto a Mosè: siete rimasti troppo abbastanza a lungo qui. Ale, spostate le tende e andate avanti, perché bisogna spostare le tende, non bisogna rimanere sempre allo stesso posto. Quando siamo venuti ci hanno detto che dobbiamo pregare per avere lo Spirito Santo, che ci hanno detto che quando avere lo Spirito Santo è di parlare in lingua. Ma man mano che andiamo avanti abbiamo capito che non è il parlare, William Branham ci dirà che il parlare in lingua è solo un dono temporaneo, non è un dono eterno, ma il dono eterno è quando voi avete una comprensione chiara del piano di Dio. È questo qua, bisogna andare avanti, bisogna spostare le tende, non bisogna rimanere allo stesso posto. E vi ho sempre detto, vi ho ricordato che quando Israele era uscito dall'Egitto e hanno iniziato il loro cammino verso la terra promessa, quando hanno attraversato il Mare Rosso era un momento glorioso per tutti loro. E Miriam aveva preso i tamburini e tutte le donne di Israele, tutte le chiese di Israele, tutte le chiese hanno cantato di gioia perché hanno visto la colonna di fuoco che ha aperto il Mare Rosso. I loro nemici sono stati uccisi nel Mare Rosso e Miriam con tutte le donne, tutte le chiese hanno cantato quel momento glorioso. E mentre erano ancora in quella gioia pentecostale, Mosè ha detto a loro: ora basta, andiamo avanti, perché il cammino non era attraversare il Mare Rosso. Il nostro cammino non è attraversare il Mare Rosso, ma la nostra destinazione è la terra promessa dove scorre latte e miele. Non è uscire che è il problema, è arrivarci che è il problema. Potete uscire da una chiesa, potete uscire da una denominazione, potete uscire da un sistema, ma è la destinazione che conta. Potete uscire e morire nel deserto, come molti sono morti nel deserto, ma dovete capire, perché molti sono usciti con Mosè, ma non sapevano ma dove, non hanno capito il ministero di Mosè, non hanno afferrato correttamente il linguaggio di Mosè e sono morti tutti nel deserto. Anzi, alcuni volevano ritornare in Egitto, alcuni oggi sono ritornati in Egitto, passando di chiesa in chiesa, pensando che potevano sistemare qualcosa, ma non c'è niente da sistemare. Branham dice qui nell'opuscolo: Dio mantiene la sua parola. Dal paragrafo 87, una citazione che voi conoscete perché l'abbiamo usato tante volte. William Branham dice: stiamo svolgendo la parola di Dio e dobbiamo svolgere come la parola di Dio svolge. Cioè dobbiamo svilupparci nel modo in cui la parola di Dio si sta sviluppando. Non dobbiamo rimanere allo stesso modo. Dobbiamo crescere con Elia. Non dobbiamo rimanere all'inizio del ministero. William Branham stesso diceva: non fate riferimento all'inizio, ma dovete vedere quando è iniziato a suonare la tromba, perché è lì che capiamo i veri misteri. Branham dice qui: stiamo svolgendo la parola di Dio e dobbiamo svolgere come la parola di Dio si svolge. Dobbiamo svilupparci come la parola di Dio lo fa. 88. Mentre il tempo svolge, mentre il tempo passa, la scienza svolge, la scienza va avanti. 300 o 400 anni fa, un scienziato francese aveva detto che se voi prendete un pallone e lo fate rotolare a 300 km all'ora, si alza dalla terra. Voi pensate oggi che i scienziati fanno ancora riferimento a questo? No. I scienziati oggi non fanno più riferimento a questo, sono oltre. Sono oltre. Perché quella teoria non funziona più. Quando avevano scoperto il telefono e tutti noi dicevamo: pronto, ti chiamano il telefono di casa. Oggi pensate voi che la gente ha ancora il telefono di casa? No.
Vi ho detto che una volta tutti noi avevamo la radio, avevamo la televisione, avevamo il telefono a casa, la macchina fotografica, abbiamo tutto uno per uno la torcia. Ma oggi ditemi se qualcuno ancora si compra queste cose qua. Non funziona più, perché tutto è diventato in miniatura. Avete un telefonino in mano dove avete la televisione, dove avete la macchina fotografica, dove avete tutto qui. Il conto in banca. Vi ho raccontato la storia di quella signora che il suo figlio è andato a... Fratello Brown racconta la storia di quella donna che il figlio è andato a studiare in India, a lavorare in India, un medico, e ogni mese gli mandava un assegno per poter mangiare, ma quella donna pensava che l'assegno erano delle carte postali e le metteva nella sua Bibbia. E quella donna soffriva, in modo che un giorno il sindaco della città ha detto: ma quella signora soffre, ma sappiamo che il suo figlio lavora, è un medico, come mai il figlio non gli manda niente? Allora il sindaco con alcuni membri del suo staff sono andati a casa di quella signora, hanno detto: ma signora, ma tuo figlio non ti manda niente? Ha detto: ma sì, ogni mese mi manda delle carte postali. Ho detto: ma solo casta, ma non ti manda soldi da mangiare? No. E allora ha detto: facci vedere un po' le carte. E tirando fuori quelle carte si sono accorti che erano dei assegni. Ho detto: ma signora, lei è ricca. Come sono ricca? Ma tutto questo qua sono soldi che il suo figlio gli manda ogni mese. Ma quella carta qui, sì, con questo qua vai in banca e tu ti prendi quei soldi, signora. Sono soldi che sono su quella carta qui. Sono tanti dollari che c'hai qui. Vero, perché la signora viveva ancora nel tempo in cui c'erano solo come bancomat in mano. Ma non ha capito che il sistema è cambiato. E oggi nessuno dà più assegni a nessuno. Siamo passati una volta allo stipendio e per pagare lo stipendio il datore di lavoro veniva con una busta dove metteva i soldi e lo dava agli operai. Poi sono passati agli assegni, ma oggi gli assegni, siamo passati oltre gli assegni. Oggi ti fanno un bonifico e man mano che andiamo avanti stiamo andando oltre anche i bonifici. Dunque tante cose stanno andando volte e Branham dice: dovete svilupparci. Branham dice qui: mentre il tempo svolge, la scienza svolge. E se il mondo naturale svolge, se il mondo naturale, questo uomo è lo stesso uomo che era 6.000 anni fa. L'uomo, la testa non ha cambiato. Adamo aveva la stessa testa come noi. Gli uomini che hanno vissuto al tempo di Noè, di Caino, tutti quei uomini avevano la nostra testa, due teste, una testa, due occhi, la bocca, tutto, due mani, due piedi. Branham dice che questo uomo è lo stesso uomo che era 6.000 anni fa, quando Dio lo creò. Egli ha lo stesso intelletto. Egli ha lo stesso intelletto. L'uomo non è come l'uccello. L'uccello da quasi 6.000 anni va avanti, andrà a raccogliere delle cose in giro per fare sempre il nido. Ma l'uomo ha sviluppato il suo sistema. Siamo passati dal fuoco naturale, siamo passati in tante cose. Oggi abbiamo delle case e ogni giorno si studia per vedere come l'uomo deve migliorare le sue condizioni. Questo uomo è lo stesso uomo che era 6.000 anni fa quando Dio lo creò. Egli ha lo stesso intelletto, egli ha la stessa intelligenza, egli è proprio lo stesso uomo, con gli stessi 5 sensi, ma ha potuto lavorare, ha riflettuto, ha pensato come a migliorare le sue condizioni di vita naturale. L'uomo non è rimasto al cavallo, hanno pensato di sviluppare qualcosa e oggi siamo nell'epoca di velocità. Egli è proprio lo stesso uomo con gli stessi 5 sensi
che aveva migliaia di anni fa, ma guardate che progresso ha fatto nei 50 anni passati. Guardate cosa ha fatto il figlio di Dio caduto. Ha inventato automobili, e radio, e luci elettriche, e bombe atomiche, e aerei a reazione. Guardate quanto veloce le pagine della scienza stanno girando velocemente. Ma cerchiamo di rimanere indietro. Ma noi vogliamo sempre rimanere indietro. Vogliamo sempre rimanere nello stesso vecchio sistema. Non vogliamo andare avanti. Non vogliamo camminare. Ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa. O ci hanno predicato la nuova nascita e ci hanno fatto credere che la nuova nascita è quando le sorelle hanno allungato i capelli, o quando avete cambiato i pantaloni contro le gonne, o ci hanno detto che quando non vi truccate più, o quando non rubate più, o quando non fumate più, o quando non bevete più, o tutte queste cose qua. Non è la nuova nascita. Chiunque non è nato di nuovo, basta che abbia una buona moralità, farà queste cose qua. E quando veniamo per predicare, non predichiamo la buona moralità, una buona condotta, predichiamo la parola di Dio. Noi non veniamo per predicarvi una buona condotta. No, se voi vi comportate male nella società, lo Stato si prenderà cura di voi. Ma noi veniamo per predicare la parola di Dio, il regno di Dio. Vi parliamo del regno di Dio. Gesù, vi ho sempre detto che quando Gesù aveva predicato la nuova nascita, non l'ha predicato alla prostituta al posto, non l'ha predicato a Zaccheo il ladro, non l'ha predicato a Maria di Magdalena che aveva 7 spiriti malvagi, ma l'ha predicato a un predicatore. Ha detto a Nicodemo: devi nascere di nuovo, altrimenti non puoi vedere il regno di Dio. Ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa e restiamo là, vogliamo rimanere là. Quando Dio vuole che svolgiamo la parola, Dio vuole che possiamo andare avanti, Dio vuole che possiamo uscire da un vecchio sistema, dal vecchio catechismo che ci hanno presentato. Bisogna aggiornare il sistema, bisogna uscire dallo schema che ci hanno presentato fino qui. Oh, l'amore fraterno. L'amore fraterno significa, che cos'è l'amore fraterno? L'amore fraterno è quando io ti presento la parola. Vi ho predicato qui. Vi ho predicato qui chi è il mio prossimo. E abbiamo preso la parabola di Gesù che aveva dato a quell'uomo, quel fariseo. E quella parabola Gesù l'ha dato a un fariseo, a un predicatore. A un predicatore. È a lui che Gesù ha parlato di chi è mio prossimo. Quel predicatore voleva conoscere il suo prossimo. Chi è il mio prossimo? La gente pensa che se tu vieni a mangiare a casa sua o che non vieni a mangiare a casa sua, quando tu vieni a mangiare a casa sua sei il prossimo. Non è questo il mio prossimo. Gesù non ha mai detto che il mio prossimo è la persona che mi invita a casa sua a mangiare il pane. Gesù non mi ha mai detto che il mio prossimo è la persona che mi dà un bicchiere d'acqua. No. Se voi leggete quella parabola, vedete che il prossimo non è tutte queste cose qua che noi pensiamo. Ma come ci è stato detto, quando Malachia 4 viene, William Branham ci ha spiegato che cos'è. Leggete l'opuscolo La religione di Jezabel. Branham dice qui: ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa e restiamo là. Quando Dio vuole che svolgiamo la parola, viviamo nell'ultimo giorno, viviamo nel tempo in cui la grande e meravigliosa chiesa di Dio
dovrebbe stare in piedi, splendendo come Dio della valle. Oggi ho sentito dei predicatori che hanno presentato il marchio della bestia come bancomat. Ho sentito dei predicatori che hanno paura che devono mettere qualcosa nella mano destra o qui. Ma noi abbiamo ricevuto un profeta che ci ha detto che il marchio della bestia non è, non è qualcosa qui fisicamente, né qualcosa qui fisicamente. No. No. Branham ci ha detto che il marchio della bestia è il rigetto della parola. Quando voi rigettate la parola di Dio, automaticamente avete il marchio della bestia. Quando voi rigettate la rivelazione di Dio per il vostro giorno, quando per esempio William Branham dice che la nuova Gerusalemme è la sposa, ma voi vi aspettate 4 muri là nella Gerusalemme di Benjamin Netanyahu, allora avete già il marchio della bestia. Quando William Branham disse, quando Branham dice che il marchio quando Branham dice che la sposa è Zion, che lì è Mosè, è già adempiuto, ma voi state aspettando questo, avete già il marchio della bestia. È molto semplice, fratello. E Branham dice qui, ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa e restiamo là. Ma Gesù ce l'ha fatto capire che Gesù, vi ho detto l'altra volta, quando Gesù aveva incontrato il ladro alla croce, che cosa lui ha detto? Gesù è andato oltre tutte le procedure. Perché oggi noi diciamo, fai il battesimo, fai questo, fai questo. Gesù è andato oltre tutte queste procedure. Ha detto ci troviamo all'istante nel paradiso. All'istante. All'istante. Perché viviamo nell'epoca più veloce, dove le cose vanno velocemente. Ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa e restiamo là. Quando Dio vuole che svolgiamo la parola, o voleremo in aria, incontreremo Gesù nell'aria. William Branham ci ha detto qui che nel 1906 a Azusa Street i nostri fratelli hanno volato in aria. Hanno volato in aria. Ma sono andati là sopra. È un linguaggio. È Paolo che l'ha usato. Che lo incontreremo nell'aria. È l'aria naturale? No. William Branham ci ha detto nelle domande e risposte 64, ho detto dobbiamo aggiornare le cose. Altrimenti vi troverete in difficoltà man mano che andiamo avanti. Quando vi prenderanno che vi metteranno dei pus, non so come lo chiamano, qua nelle vostre mani per aprire le porte. E ci arriveremo, Ci arriveremo. Molti diranno no, non lo voglio fare, ma non è marchio della bestia. Non è il marchio della bestia. Il marchio della bestia è quando voi rigettate. Branham ci ha detto completamente che il marchio della bestia non è un tatuaggio. Volete che lo leggiamo? Ve lo leggo qui. Non è qualcosa di fisico. Prendiamo un po' se lo trovo la citazione qui. Scusatemi che prendo l'opuscolo. Il marchio della bestia. Lo prendo qui sul mio computer velocemente. Vediamo un po' se riesco a prendere... Allora, tutto è bloccato qui, ma cercheremo di prenderlo. Nell'opuscolo il marchio della bestia, vediamo un po', lo prendo qua, scusatemi, non l'avevo preparato, ma lo troverò qui. Vediamo un po', sul mio telefonino magari sarà un po' più veloce. Il marchio della bestia. Quello mi sembra quello di 54. Sul mio telefonino sarà più veloce per me, se lo prendo qui. Non è un tatuaggio, fratello. Branham ha detto no. Ma voi leggete tutte queste cose qua?
Ma la scienza, il mondo vi porterà lì, perché è la tecnologia che avanza. La tecnologia andrà avanti, ma non è il marchio della bestia. Dio nella sua grazia ti ha dato il meglio che poteva essere. Ti ha dato un profeta che ci aiuta a non avere paura di tutto quello che arriverà. Branham dice qui, il marchio della bestia, quello di 54, paragrafo 234. La Bibbia ha detto, chi adora la bestia riceve il suo marchio o la lettera del suo nome. Noi conosciamo la bestia è Roma e le sue figlie, la bestia è la Chiesa Cattolica, i sistemi denominazionali. È per questo che noi denominazioni non ne facciamo. Non vogliamo bloccare le persone. Noi lasciamo che i fratelli abbiano contatto con la loro teofania, che rivela loro la parola. E quando la tua teofania, che è lo Spirito Santo, ti rivela la parola di Dio, tu devi svolgerti, devi svilupparti secondo la rivelazione che lo Spirito Santo ti dà. Non devi limitarti a come si chiama, in un muro, in un recinto. Non dovete limitarvi in un recinto, dovete sollevarvi al di sopra del recinto e lasciate che per incontrare Dio. La Bibbia ha detto chi adora la bestia, voi conoscete la bestia, è il sistema romano, è il sistema cattolico, è un sistema che hanno messo, e per questo che noi non crediamo nei sistemi. No, ogni fratello deve entrare in contatto. Branham dice nell'opuscolo, come ho incontrato, la storia della mia vita, ha detto, è un incontro faccia a faccia, è faccia a faccia, il soprannaturale, faccia a faccia con la vostra teofania. William Branham ha detto che quando Pietro, poi torno qui per leggere questo, che quando Pietro era in prigione e che l'indomani dovevano ucciderlo, e tutti i fratelli erano lì che pregavano per Pietro, un angelo del Signore è sceso nella prigione e ha liberato Pietro. William Branham dice, quell'angelo non è nient'altro che la teofania di Pietro. Domande e risposte, leggetele, è lì. È la teofania di Pietro che è entrato nella cella e ha fatto uscire Pietro. È la sua teofania. Non è nessun altro. È la sua stessa teofania. E per questo che Branham ha detto nell'opuscolo, chi è Melchisedec, che è la vostra teofania che vi rivela la parola di Dio, se ne avete una, è lei che vi rivela la parola di Dio, che vi fa salire. Quando parliamo, perché oggi è la rivelazione completa della parola, non viviamo più nell'epoca del miraggio, per dire no, no, oggi è la tua teofania. E Branham dice la tua teofania non è lontano da te, è già dentro di te, cammina con te, esce con te e ritorna con te. La Bibbia ha detto chi adora la bestia riceve il suo marchio o la lettera del suo nome. Ora osservate, sulla fronte o sulla mano, cioè conoscenza o azione. Conoscenza o azione. Questo non significa che abbiate un grosso tatuaggio sulla faccia. Non deve essere così. Non si sta parlando dell'esterno, si sta parlando dello spirituale. Non si sta parlando dell'esterno, si sta parlando dello spirituale. Il marchio della bestia, lo sto leggendo qui. Paragrafo 234. Lo rilego di nuovo. Perché la scienza, il mondo, la scienza vanno avanti. Loro stanno semplificando le cose.
E man mano che la scienza va avanti, tanti lavori pure spariscono. Una volta c'erano tanti tipi di lavori sulla Terra, oggi non li vediamo più. Perché la scienza sta svolgendo, la scienza va avanti. Ma noi vogliamo sempre rimanere nel vecchio sistema. Tu hai un piccolo cavallo là? No, siamo passati del tempo del cavallo. Se tu vuoi oggi, Paolo, come dicevo l'altra volta a un fratello, Paolo per fare un viaggio da Gerusalemme a Roma impiegava 6 mesi, o 3 mesi. Ma oggi, per fare un viaggio, se Paolo viene oggi nel nostro tempo, si troverà in difficoltà. Diremo, ma che velocità, siete un'epoca veloce. Come un uomo che è andato in carcere negli anni 70, è uscito dal carcere, quando l'hanno liberato negli anni 2000-2005, passava a New York e vedeva tutte le persone che parlavano. Ha detto, ma sono arrivato in un mondo dove ci sono tutti i passi, perché stanno parlando sulla strada così tutti. Come mai? Ma non ha capito che il telefonino, tutti hanno le cuffie e parlavano. Non sapeva che stavano. Lui è vissuto nel carcere finché non ha capito che il mondo è andato avanti. E i fratelli oggi non vogliono capire che l'aria non è là sopra. William Branham dice: sono stato mandato sulla terra per rapire la sposa. E l'ha fatto prima di andare via. Ha rapito la sposa. La Bibbia ha detto: chi adora la bestia, che questo rimane in voi, fratelli, non abbiate paura. Non dovete avere paura. La scienza sta facendo la sua parte per il mondo, per andare avanti. L'Eden di Satana andrà avanti. Ma Dio ha già preparato un regno per i suoi figli. Non dovete avere paura. La scienza farà la sua parte. Altrimenti non prendete neanche l'aereo per viaggiare. Non prendete la macchina per viaggiare. No. Perché questo è l'albero della conoscenza del bene e del male. L'albero della conoscenza del bene e del male andrà avanti. Voi siete nel mondo. Paolo dice, altrimenti voi dovete vivere, siamo qui. Ma Dio ci ha dato un'interpretazione della sua parola. La Bibbia ha detto, chi adora la bestia riceve il suo marchio o la lettera del suo nome. Ora, ho visto dei pastori che hanno paura anche di usare WhatsApp, perché pensano che WhatsApp è il marchio della bestia. Vero, Non è uno scherzo. Non è uno scherzo. Ma Branham ci ha già liberati. Ci ha dato l'interpretazione corretta della parola di Dio. Se Branham fosse qui oggi, userebbe WhatsApp. Userebbe tutto quello che abbiamo oggi per predicare la parola correttamente. La Bibbia ha detto: chi adora la bestia riceve il suo marchio o la lettera del suo nome. Abbiamo calcolato 667, ma c'è qualcosa dietro, c'è un sistema dietro. Ora osservate sulla fronte o sulla mano, cioè conoscenza o azione. Questo non voglio fermarmi troppo su conoscenza o azione, altrimenti non andremo avanti, magari torneremo sopra dopo. Questo non significa che abbiate un grosso tatuaggio sulla faccia. Non deve essere così. Non si sta parlando dell'esterno, si sta parlando dello spirituale. Dello spirituale. Dunque bisogna leggere il profeta. E abbiamo detto che Apocalisse è un libro di simbolo. È un libro di simbolo dove voglio riprendere la mia citazione dove sto predicando prima, nell'opuscolo Dunque Branham dice: ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio
credo in chiesa, di chiesa, e restiamo là. Voleremo in aria, incontreremo Gesù nell'aria, mangeremo la cena delle nozze, mangeremo là. Aspetta che leggo, mi piacerebbe leggere qualcosa qui, nell'opuscolo, i 7 sigilli, non so se è il primo sigillo o il secondo sigillo, il libro dei sigilli. Mi sembra nel primo sigillo verso la fine, dove fratello Branham ha detto che cosa si mangerà lì? La parola. E la parola si mangia l'anima, ed è quello che stiamo mangiando ora. Siamo alla scena delle nozze dell'agnello, mangiando il corpo e bevendo il sangue del figlio dell'uomo. Ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa e restiamo là. Quando Dio vuole che svolgiamo la parola, viviamo nell'ultimo giorno, viviamo nel tempo in cui la grande, meravigliosa Chiesa di Dio dovrebbe stare in piedi, splendendo come Dio della valle. Dobbiamo, e Branham va avanti, dovremo svelare. Lo Spirito di Dio si riversa fuori, non solo un piccolo pozzo, non solo un piccolo battesimo, ma battesimo dopo battesimo. Non una rivelazione, il giusto vivrà per fede o santificazione o doni dello Spirito Santo, ma rivelazione dopo rivelazione. Vi ho detto che la giustificazione non lo predichiamo come Lutero. Se tu lo predichi come Lutero oggi, non funziona. Oh, fratello Frank ha peccato. No, non ho mai peccato. È quello che è scritto nel libro. Non l'ho mai fatto. Perché la giustificazione significa che un'indagine è stata fatta e si è scoperto che quello di cui mi stanno accusando non l'ho mai fatto. Non l'ho mai fatto. Non l'ho mai fatto, fratello. Quello di cui mi stanno accusando, la scrittura dice che non l'ho mai fatto. È quello che significa la giustificazione. Oh, fratello Frank, ti perdono. Che cosa mi perdoni? Io non ho mai fatto niente. Che cosa mi vuoi perdonare, fratello? Perché sono stato giustificato. Non l'ho mai fatto. Oggi, quando torniamo indietro, abbiamo capito Adamo. Adamo ha detto, non ho fatto niente. È la donna che tu hai messo accanto a me. È per questo che quando Dio voleva maledire Adamo, ha maledetto la terra. E tu sei povero, tu ritornerai povero. Ma quella maledizione, Branham ha detto che non riguarda l'anima. Perché l'anima di Adamo non ha peccato. L'anima di Adamo non ha mai peccato. Non una rivelazione giusta vivrà per fede, o santificazione, o i doni dello Spirito, ma rivelazione dopo rivelazione, potenza dopo potenza, gloria dopo gloria. Ebbene, dovremo essere più avanti sulla strada, pronti per la traslazione. Quando parliamo della traslazione è ancora un grosso problema. Perché i fratelli, quando parliamo di traslazione, si aspettano che dobbiamo fare vum. Cambiare così, vum. Vum. No, fratello. C'è un uomo che ha conosciuto la traslazione nella nostra epoca. E quell'uomo si chiama William Marion Branham. Era sul letto e ha conosciuto la traslazione. L'ha chiamato lui stesso la traslazione. Era a letto, è uscito dal suo corpo, è andato dall'altra parte, ma il corpo era sempre sul letto e russava accanto a Meda. Se Meda si svegliava e vedeva suo marito che russava, lo lasciava dormire, ma dall'altra parte c'era Branham giovane. Ecco la traslazione. Perché siamo doppi. Se leggete l'opuscolo, Apocalisse, il libro dei simboli, William Branham dirà che siamo doppi. Quando uno è nato di nuovo, diventa un essere doppio. Uno per andare in gloria e l'altro per andare al cimitero. È quello che ha detto fratello Branham. E Branham ha conosciuto quello che si chiama la traslazione.
Pronti per la traslazione. Oh, saremo traslati. La traslazione che cos'è? Volete sapere che cos'è la traslazione? Andate a leggere, andate a prendere fratello Branham. Ha conosciuto la traslazione? Ecco la traslazione. Tu sei là, ma ti vedono anche qua. I fratelli di là ti abbracciano, ma su qui ti vedono. Giovanni era sull'isola di Patmos, è stato traslato. Lo vedevano sull'isola di Patmos, che faceva i lavori come tutti gli altri prigionieri, ma era partito. È stato traslato. E Branham ha detto la stessa cosa per la Chiesa. Ma oggi, tutte queste cose qua una volta, la gente non... Ma oggi lo capiamo. Sappiamo che è così. So che sono doppie. So che c'è una parte di me che è di là. E qui c'è questo corpo che è qui, che si alza la mattina, lo vedete. È come quelli là che vanno in guerra. Se uccidete questo corpo qua, non mi uccidete, perché sono di là. Dovremo svelare. Lo Spirito di Dio si riversa fuori. Non solo un piccolo pozzo, non solo un piccolo battesimo, ma un battesimo dopo battesimo, non una rivelazione, giusto vivrà per fede, o santificazione, o i doni dello Spirito, ma rivelazione dopo rivelazione, potenza dopo potenza, gloria dopo gloria. Ebbene, dovremo essere più molto in avanti sulla strada, pronti per la traslazione, e ci stiamo andando attardando indietro su cose vecchie. Oh, voglio essere come Paolo. No, il tempo di Paolo lì non funziona più oggi. No. No. Qualcuno dice se posso essere come Paolo. Non puoi vivere come Paolo oggi. Perché le condizioni di oggi sono diverse dalle condizioni in cui ha vissuto Paolo. No, siamo in un'altra epoca. E per questo che dicevo l'altra volta, che l'America è rimasto molto indietro. Mentre lui stava parlando di tante, costruiva ancora portaerei, gli altri hanno trovato il sistema di distruggere i portaerei. Avete visto i russi costruire portaerei? Perché hanno capito che non funziona più oggi. Dovete aggiornarvi. Leggiamo qualcosa qui. E ci stiamo attardando indietro su cose vecchie e diciamo, ebbene, continuiamo a tornare indietro. Non torniamo indietro. Guardiamo YouTube che ci promette una che cosa? Il rapimento di YouTube, il millennium di YouTube e tutte queste cose qua. Ma William Branham ci ha detto che cos'è il millennium. Scusatemi se torno sempre su queste cose qua. Quando Paolo ha detto nella Bibbia, la salvezza di Israele verrà da Sion. La salvezza di Israele verrà da Sion. Ma che cos'è Sion? Branham è stato chiaro. Sion è la sposa. Sion è la sposa. Israele è salvato solo quando ascolta la sposa di Cristo, altrimenti non c'è salvezza per Israele. La salvezza di Israele verrà da Sion. E Branham ha detto che cos'è Sion? Sion è la sposa. Leggiamo, vediamo un po' se lo trovo qui. Oggi, come ho detto, sto saltando di scrittura in scritture e andiamo avanti. Vediamo un po' se lo trovo qui. Non so in che opuscolo, mi sembra nell'opuscolo come si chiama la futura dimora. La futura dimora da qualche parte. Branham parla di Zion che è
parla della sposa, che è Sion. Zion rappresenta la sposa, la salvezza di Israele viene da Zion. Oh, Dio manderà e fratello Branham due testimoni che devono andare in Israele e di là cercheranno di fare qualcosa. No, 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 non è così. Non è così, fratello. Mm? No, non è così. O andranno lì e poi incontrerai gli ebrei e faranno tutte queste cose qua. No, non lo trovo, so che l'avevo da qualche parte. Zion è la sposa e voi dovete ricordarvi di questo. Dunque la salvezza di Israele viene dalla sposa di Cristo e questa pure è già stata adempiuta. Non è che si adempirà, è già stata adempiuta. Siamo oltre tutte queste cose qua. Dobbiamo andare oltre, dobbiamo salire di più. Nell'opuscolo, il conto alla rovescio, predicato il 9 febbraio 64, dal paragrafo 54, è così è come dicono loro che lo Spirito Santo era per un'altra epoca. Ecco cosa pensano. Esso è qui. Lo sappiamo. Noi. Ed abbiamo volato in aria per gli ultimi 40-50 anni con esso, vedendo cose di cui gli intellettuali non ne sanno nulla. L'unica cosa che possono fare è sedersi e dire. Lo prendono semplicemente in giro. Branham dice, abbiamo volato con lo Spirito Santo per gli ultimi 50 e 40 anni in aria. A Susa Street sono volate in aria. Se leggiamo la citazione completa, e lo voglio leggervi un po', prendo l'opuscolo, conto alla rovescio, vi voglio leggere la citazione completa. Conto alla rovescio, paragrafo... Il conto alla rovescio di 54. Paragrafo 50. Leggiamo di là. Branham dice qui, parlando della scienza, di quello che hanno fatto gli scienziati, hanno inventato l'aereo e l'aereo ha volato in aria, hanno fatto tanto è l'aereo che fa troppo movimenti. Branham dice, tutte quelle cose che prefigurarono quando sorsero, se avessimo tempo, potremmo davvero rimanerci sopra, ma non ne abbiamo. Ma lui si sollevò. Mentre la scienza raggiunge qualcosa, guardando indietro, Dio realizza andando in questa direzione, andando avanti verso il regno. Ora scopriamo che, paragrafo 50, il conto alla rovescio di 64, ora scopriamo che da Susa Street gli aeroplani, chi sono gli aeroplani di Dio? I fratelli che erano a Susa Street. William Seymour era la loro guida all'epoca, era un uomo di colore che era il pastore in quella chiesa a Susa Street, che predicava, che voleva più benedizione, voleva più Spirito Santo. E Branham dice qui, ora scopriamo che da Susa Street gli aeroplani che erano dei uomini, dei fratelli, delle sorelle, che erano in quella chiesa. Il fratello Branham le chiama degli aeroplani, siamo degli aeroplani.
E l'aeroplano dove va? Vola in aria. Gli aeroplani di Dio hanno volato in aria. Sono dei uomini. Quando Paolo dice che lo incontreremo nell'aria, non è là sopra. Branham dice, ora scopriamo che da Susa Street gli aeroplani decolarono in grandi risvegli. Hanno decolato per andare dove? Là sopra? No! Sono andati nelle dimensioni spirituali. Nelle cose più spirituali. Nelle cose gloriose. Sono andati oltre. Mentre Paolo è andato oltre, Pietro ha camminato con Gesù. Ma Paolo ne ha visto più di lui. Paolo ne ha capito più di lui, perché ha detto, Paolo ha detto, io non ho conosciuto Gesù secondo la carne. E noi non conosciamo Branham secondo la carne. Ora scopriamo che da Azusa Street è una strada a Los Angeles. Los Angeles, tu che sei la città di Dio, si è sprofondato fino nell'abisso. Los Angeles è una città, Los Angeles, la città degli angeli. Ma oggi Los Angeles è diventato l'inferno, è già sotto mare, perché la Chiesa Cattolica l'ha invaso, il mare romano l'ha invaso. Là che fanno Hollywood, là ci sono tutte le prostitute. Una volta a Los Angeles adoravano Dio, cantavano le benedizioni di Dio. Oggi Los Angeles è stato conquistato da Roma. L'omosessualità, la pedofilia, i film pornografici, Hollywood, gli alcolici, la droga, tutto Roma è investito a Los Angeles. E per quello Branham ha detto che Los Angeles è sotto mare. Il mare è Roma, Roma è invaso lì. Capite il linguaggio? Noi parliamo delle cose spirituali, ma Gesù ha detto a Nicodemo, se vi parliamo delle cose terrene e che non lo capite, come farete voi se noi usiamo il linguaggio spirituale? La gente si spaventa, il mare verrà. Il mare è già invaso Los Angeles da migliaia di anni, che il mare, perché guardate il mare di Roma, Apocalisse 13, ha invaso Los Angeles, che era una volta la città degli angeli, dove gli angeli hanno parlato il linguaggio di Dio, dove quando i fratelli hanno cominciato a glorificare Dio a Los Angeles, tutti hanno fermato il lavoro, sono usciti per vedere la gloria di Dio sulla strada. E oggi dove è Los Angeles? È invaso, è sotto mare Los Angeles. Los Angeles è già sotto mare. Prendete Apocalisse 13, il mare. Ha già invaso Los Angeles. Andate a Los Angeles oggi. Hollywood, pedofilia, omosessualità, i film pornografici, il vino, la droga, tutto è invaso. La Roma, tutto il sistema cattolico è invaso lì. Ora scopriamo che da Azusa Street gli aeroplani, voglio fermarmi sugli aeroplani di Dio. Che sono gli aeroplani di Dio? Siete voi gli aeroplani di Dio. 1906, gli aeroplani di Dio a Los Angeles hanno spiccato in aria. C'era William Seymour, c'erano tante sorelle in quella chiesa e hanno spiccato in aria e hanno cominciato a parlare lingua, le benedizioni, la guarigione, e molti sono venuti a vedere quello che sta succedendo. Molti hanno lasciato il lavoro, la gente è uscita di casa e sono venuti a vedere gli aeroplani di Dio che hanno spiccato in aria. Ma non è che sono andati là sopra. Ora scopriamo che da Azusa Street gli aeroplani decolarono in grandi risvegli e si diffusero nel mondo, verso l'ignoto, nei luoghi celesti, parlando lingue sconosciute, con doni sconosciuti per il mondo. Pensavano che loro fossero dei fanatici, ma erano stati in grado. Dio ebbe un gruppo di persone nelle sue mani. Ecco gli aeroplani. Ecco gli aeroplani. Dio ebbe un gruppo di persone nelle sue mani che hanno decolato in aria, hanno parlato in lingua. Sono andati dappertutto nel mondo, hanno decolato. Vom, sono andati in aria e invaso il mondo intero.
Ma avete visto dei uomini volare così per andare là? È un linguaggio, fratello. È arrivato fino in Africa, questo risveglio. Dio ebbe un gruppo di persone nelle sue mani ed ebbe un piccolo negro con gli occhi strabici qua giù a Susa Street. Quel piccolo negro si chiama William Seymour. In un altro opuscolo, fratello Branham l'ha dato il suo nome, William Seymour. Ebbe un piccolo negro con gli occhi strabici qua giù a Susa Street che non aveva altro che il buon senso di credere che quello che Dio diceva era la verità, ed è proprio così. L'ha creduto, ha spiccato in aria e tutti gli altri hanno spiccato con lui in aria. E oggi sono dappertutto nel mondo gli aeroplani di Dio. Sono uno di loro. Quando Branham è venuto, si è trovato in mezzo a loro. È lì che lui pure ha preso il risveglio, in mezzo ai pentecostali di Azusa Street, quando li ha incontrati mentre tornava. Ecco gli aeroplani che hanno spiccato in aria, come quel vecchio di 80 anni che hanno portato sul palco e doveva predicare, quel vecchio uomo di colore, doveva predicare, è venuto sul palco, Branham ha detto avevo pietà di lui. Come fanno a far predicare un vecchio di 80 anni che non riusciva a camminare? Ma quando è salito sul palco e quando ha cominciato a salire nelle dimensioni celesti con la parola di Dio, boom, ha spiccato. Ha detto non c'ho più abbastanza spazio qui per predicare. Ecco volare in aria, quello che significa volare in aria. Aggiornate il sistema, leggete il profeta e capite il linguaggio profetico. Non rimanere su una un credo di chiesa. Ho sempre detto, se voi credete che il rapimento è come quello che dicono i chiesa pentecostali, andate con la chiesa pentecostale, lasciate stare i fratelli tranquilli che la credono come la predichiamo qui. Vogliamo avere comunione? Sì. Comunione su che cosa? Intorno alla parola, sì. Come un giorno dicevo a un fratello, vuoi che vengo a casa tua? Di che cosa parleremo? Della parola? Ok. Perché sono andato a casa sua, gli ho dimostrato che il mare di cui si parla non è il mare di Genova. Si è arrabbiato. Ho detto, se vieni così non parlare più di queste cose davanti alle mie pecore. Ho detto, allora non vengo più. Ecco l'amore fratello. Ecco la giusta cosa. L'amore fratello non è mangiare pasta. L'amore, il prossimo, non è colui che ti fa mangiare il formaggio o ti fa mangiare la piadina. No, l'amore è la persona che ti dice la verità della scrittura. Dio ebbe degli aeroplani che hanno volato in aria. E Branham va avanti. Quando una scienza deve prendere molto senso nella testa di un uomo, di saggezza e di conoscenza, per tornare indietro e trovare queste cose, Dio deve togliere quello che lui ha dentro di sé, da lui, così che egli possa usarlo. Uno che va in questa direzione e uno che va in quella direzione, uno che scende e l'altro che sale. Vedete? Ora, lei lasciò queste chiese intellettuali a terra quando i pentecostali decolarono parlando in lingua. Le altre chiese sono rimaste a terra. E i pentecostali nel 1906 hanno decolato in aria. Parlando in lingua e grandi doni di guarigione. Guarivano i malati, facevano grandi cose, l'hanno fatto. Non ci sono dubbi che l'abbiano fatto. È una prova che l'hanno fatto. Certo che l'hanno fatto. E hanno lasciato questa chiesa intellettuale seduta a terra. Aspettiamo Elia e Mosè che devono venire a Gerusalemme. Elia e Mosè non hanno niente a che vedere con noi. La moglie di Giuseppe non era lì quando si è rivelato ai suoi fratelli. Perché vogliono vederli là, Elia e Mosè? Vi abbiamo detto che Dio ha adempiuto anche quella scrittura. O una generazione fa 40 anni, ma no, il rabbino di Israele ha detto che fa 120 anni. Quello che parla di questo ha già il marchio della bestia.
Hanno lasciato questa chiesa intellettuale seduta a terra. Non importa che dicono, beh, non potete, l'hanno fatto. L'hanno fatto. E così come dicono loro. Lo Spirito Santo era per un'altra epoca, ecco cos'è, pensano. Esso è qui, lo sappiamo. E abbiamo volato in aria per gli ultimi 40-50 anni con esso. Hanno volato in aria, Paolo l'aveva previsto, l'ha profetizzato, che le incontreremo nell'aria. E hanno l'ha incontrato nell'aria, hanno gioito nella sua presenza, hanno avuto delle benedizioni spirituali. Ma i fratelli non vogliono aggiornare il sistema. E quando voi non aggiornate il sistema, andrete là in aria. Gli uomini di scienza sono andati là in aria. Hanno visto qualcosa? No, non c'è. E si sono scoraggiati. Quando sono tornati gli astronauti, macchio della bestia, i predicatori sono andati a trovare questi uomini. Andate a leggere, Branham lo racconta nell'opuscolo del rapimento. Hanno detto, i predicatori sono andati a trovare gli astronauti, ma avete visto Dio là sopra? No, noi non abbiamo visto niente che somiglia a Dio là sopra. E molti predicatori si sono scoraggiati perché pensano che Dio è là sopra. Ma hanno dimenticato che il cielo è qui. Il cielo non è là sopra, è una dimensione. Dunque, quando voi leggete Apocalisse 11, che non riesco mai a toccare il mio soggetto pronto, ma va bene lo stesso, che ormai è tardi per noi. Quando leggete Apocalisse 11, abbiamo visto che quando i due testimoni sono morti, si sono mandati dei regali per tutta la terra. E abbiamo capito che quei regali era la tradizione di Roma, che quando hanno una vittoria si mandano dei regali. E questa tradizione è diventata una tradizione cristiana. Quando è morto Elia e Mosè si sono rallegrati. Quando Gesù è morto, i farisei erano contenti. Hanno detto, ormai se l'abbiamo fatto fuori questo ragazzo. Oh, almeno abbiamo tranquillità oggi nelle nostre chiese. Tutti sono venuti in chiesa oggi. Ma là sotto in inferno c'è un'altra guerra. Stava predicando là sotto. E oggi stiamo predicando qui, nell'inferno della terra. Perché i ministeri sono gli stessi. E ho detto che questi due testimoni devono predicare per 42 mesi. E 42 mesi fanno 3 anni e mezzo. E 3 anni e mezzo, per capire, bisogna salire indietro, per andare a prendere il libro di Daniele capitolo 9, per vedere che il ragazzo giovane Daniele, andando a Babilonia, si è portato dietro i rotoli del profeta Geremia e le leggeva e le studiava. E quando se ne accorge che sono ora passati 68 anni, cosa ha fatto? Si è messo a pregare per conoscere il piano di Dio verso il suo popolo e la sua gente. E l'angelo Gabriele è sceso per rivelargli il piano che Dio aveva per Israele fino alla fine del mondo. E fino alla fine del mondo Israele aveva 70 settimane. E abbiamo capito che quelle 70 settimane non sono altro che delle settimane profetiche, e che una settimana fa 7 anni. 7 per 70 fanno 490 anni che Israele ha fino alla fine del mondo. Ma da quando Gesù è venuto sono passati quasi più di 2000 anni. Mi direte, ma i 490 anni non sono già finiti? Sì, perché da quando Israele fino a Gesù, Israele ha usato 483 anni, 80, mi sembra 87 anni e mezzo, qualcosa, hanno usato 69 settimane e mezzo e rimanevano 3 anni e mezzo per loro. E Dio ha lasciato stare 3 anni e mezzo, cioè 42 mesi, e ha cominciato le 7 epoche della Chiesa, che hanno durato 2000 anni. E alla fine delle epoche, che cosa ha fatto Dio? Dio è ritornato da Israele per adempiere le ultime 3 anni e mezzo. E oggi Israele non è più Israele di una volta, è diventato come il mondo.
e so che Dio mi aiuterà domenica prossima a poter canalizzare quello che voglio far uscire realmente, ma prima aggiorniamo il sistema. Che Dio vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo per questo momento glorioso che abbiamo avuto in compagnia, Padre. Abbiamo capito che i nostri padri a Susa Street hanno volato in aria, hanno saltato nella tua presenza. E noi oggi, Padre, viviamo nei luoghi celesti, nelle dimensioni più alte, Padre. Sappiamo, Padre, che tutte queste cose sono vere. I giorni sono dinanzi a noi, ci lasciamo nelle tue mani, nel nome di Gesù Cristo. Amen.